Benvenuti di nuovo sul mio canale. Allora, oggi vi farò vedere questa bella borsa che io ho chiamato Iride, con il cordino, un rosa antico carico, un fucsia insomma. E per fare questa borsa ci occorrerà un fondo 30x10 e del cordino Swan, vedete, di questo colore che vi ho fatto vedere, e uncinetto numero 3. Ovviamente noi possiamo fare questa borsa insomma in tanti colori. Io ho preferito farla in questo colore perché è un colore, vedete, proprio estivo. Ho realizzato i manici in cordino, ho messo una chiusura, vedete, poi ve lo spiego nel video, una chiusura impermeabile, una fodera insomma colorata così che si abbina al mio cordino. È una lavorazione molto semplice e veloce anche da realizzare ed è di grande effetto. In più si userà poco cordino, quindi insomma vi avanzerà un bel po' di cordino. Poi nel box informazioni vi metto l'esatto insomma, peso del cordino. Il kit comprenderà quindi il fondo e mezzo chilo di cordino. Per chi volesse insomma i manici e le copelle sarà possibile avere anche quelli là. Come vi dicevo, ci saranno tanti kit a disposizione, quindi tanti colori che poi potete scegliere ovviamente sia sul sito web che vi metto nel box informazioni, oppure potete ordinare direttamente a me su WhatsApp. E detto questo, passiamo al tutorial. Allora ragazzi, una volta che noi abbiamo infilato il nostro fondo borsa, come insomma vi faccio vedere nel video, vi metto il link ovviamente nel box informazioni, noi ci troviamo in questa maniera qui. Quindi abbiamo fatto il nostro primo giro di maglie basse in coste e quindi vedete noi siamo proprio così. Ecco qua come ci troviamo. Adesso per iniziare il nostro lavoro semplicemente lavoriamo 1, 2 e 3 maglie alte, catenelle scusate. Mettiamo sulla terza il nostro segnino dove ovviamente dobbiamo andare a chiudere. Ora filo sull'uncinetto, entriamo, vedete, nel prossimo, quindi non in questo dove già abbiamo lavorato, entriamo nel prossimo e lavoriamo la nostra prima maglia alta. Scusate, ho lavorato una maglia bassissima, una maglia mezza alta. Filo sull'uncinetto, scusate, prendiamo il nostro filo e lavoriamo una maglia alta. Filo sull'uncinetto, entriamo e lavoriamo un'altra maglia alta. Filo sull'uncinetto, entriamo e lavoriamo un'altra maglia alta. Quindi, compresa le 3 catenelle, abbiamo lavorato 1, 2, 3 e 4 maglie alte. Adesso guardate bene a questo punto cosa facciamo. Giriamo, vedete, il nostro uncinetto ed entriamo proprio dove abbiamo lavorato le 3 catenelle in questa maniera qui. Quindi torniamo indietro, prendiamo il nostro filo e lo riportiamo sul davanti in maniera molto morbida. Guardate come sono morbida, ok? Ora filo sull'uncinetto, entro nel prossimo e lavoro la mia prima maglia alta della seconda sequenza ed ecco qua, ok? Ora ho lavorato la prima, filo sull'uncinetto, lavoro la seconda, filo sull'uncinetto, lavoro la terza e filo sull'uncinetto, lavoro la quarta. Quindi 1, 2, 3, 4, significa che io nella quarta torno indietro, così entro, prendo da dietro il filo in maniera morbida, vi raccomando, non tirate, altrimenti il lavoro tira. Filo sull'uncinetto e vado a lavorarmi di nuovo la prima maglia alta delle 4 che andrò a lavorare e chiudo il punto così. Vedete? Un punto carino, devo dire la verità, semplice, molto semplice da fare, però vi faccio vedere che poi una volta realizzata la borsa sarà veramente molto carina. Vi faccio vedere di nuovo. Ora io ho lavorato quindi la prima, ok? Perché dovete calcolare che da quando vi legate 1, 2, 3, 4, il lavoro è su 4, quindi prima, seconda maglia alta nel prossimo, terza maglia alta nel prossimo,
quarta nel prossimo. Quindi 1, 2, 3 e 4, torno indietro, vedete sotto, prendo il filo, morbida morbida, mi tiro, quindi voi assicuratevi di stare morbidi, ora filo sull'uncinetto e nel prossimo vado a lavorare la mia prima maglia alta delle 4 ed ecco qua, ok? Quindi andate a fare questo lavoro fino ad arrivare dove abbiamo iniziato. Allora, vedete, a questo punto ci troviamo a lavorare l'ultima sequenza. Allora, voi vi troverete in maniera precisa perché in base a come infilate il fondo e quindi il kit che io vi procurerò, voi vi ritroverete in maniera precisa perché ovviamente il numero di catenelle il numero di punti che dovete avere è un numero pari, quindi sarà un multiplo di 4 nel mio caso, 120. Allora, abbiamo lavorato, vedete, l'ultima sequenza, quindi questa è la prima maglia alta, 1, 2, 3, 4. Ok, ora 1, 2, 3, 4, quindi nel quarto ritroso. Ok, entro, prendo il mio filo in maniera morbida, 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 tolgo, vedete, la mia catenella, il mio segnapunti, scusate, e mi vado ad agganciare sulla terza catenella a maglia bassissima, così, e chiudo il mio lavoro. Vedete il lavoro come è preciso? Ecco qua. Adesso dobbiamo praticamente iniziare da capo la nostra sequenza. Allora, se non vi piace fare il lavoro tutto uguale per ogni riga, potete anche alternarlo. Cosa significa? Significa che io questo giro lo faccio così, l'altro giro lo faccio semplicemente a maglia alta, quindi lavorerò delle maglie alte in maniera semplice. Se invece voglio fare per ogni giro lo stesso lavoro, lavorerò così. 1, 2 e 3. Metto sempre il marcapunti perché così voi vedete bene come io vi spiego. Ok, ora questa è la prima maglia, lavoriamo, vedete, nel punto subito dopo la seconda, nel punto subito dopo la terza e nel punto subito dopo la quarta. Quindi conto 1, 2, 3, 4, nella quarta entro sotto, vedete, così, prendo il mio filo, sempre morbidi, vi raccomando, altrimenti il lavoro tirerà, e vado filo sull'uncinetto a lavorare la mia prima, vedete, voi vi trovate proprio uguale, la mia prima, così, maglia alta. Ed ecco qua, di nuovo, la prima l'ho lavorato, lavoro la seconda, lavoro la terza e lavoro la quarta maglia alta. Quindi 1, 2, 3, 4, entro, vedete, giù, prendo il mio filo morbido, filo sull'uncinetto ed entro nel prossimo e lavoro la prima maglia delle 4 che vado a lavorare. Ok, guardate, allora adesso se proseguiamo così il lavoro sarà tutto così, ok? Quindi andiamo a proseguire nella maniera come abbiamo fatto il primo giro, ci chiudiamo sempre, vedete, qui, e iniziamo da capo la sequenza. Quindi la sequenza sarà sempre uguale. Vi ho detto, se qualcuna vuole alternarla perché magari non
non gradisce che venga ogni giro così, può semplicemente fare il secondo giro tutta a maglia alta e dal terzo, scusate, inizia la sequenza. Ok, io farò la borsa tutta in questa maniera qui per non rendervi il lavoro troppo difficile, però ecco qua che vi dico una variante, perché probabilmente farò anche qualche altra borsa e la farò con una variante del genere, quindi questo è un di più che vi ho detto, ok? Quindi andiamo a proseguire per un tot di giri, che vi dirò dopo ovviamente, perché la borsa la faccio sempre insieme a voi, e poi vi dico precisamente per quante righe dovete proseguire. Allora, io sono praticamente arrivata alla fine dei giri della mia borsa, vedete, ho realizzato 15 righe totale, quindi 15 giri in questa maniera qui, vedete, per un'altezza di circa 25 cm. Adesso vado a realizzare un bordo sulla mia borsa, quindi io ho chiuso, vedete, tolgo il mio spillino e qui dove ho chiuso, vedete, a maglia, vedete proprio all'interno, a maglia bassissima, filo sull'uncinetto e rientro, vedete, nello stesso punto lavorando 7 maglie alte, quindi 1, 2, nel primo punto sarà un pochino più antipatico, 3, 4, 5, 6 e 7. Ecco qua. Quindi lavoro 7 maglie alte e conto 1, 2 e 3, praticamente 4, 1, 2, 3 e 4, e nel quarto chiudo a maglia bassissima così. Ok? Ora filo sull'uncinetto, 1, 2, 3, 4, nel 4 dove vedete anche la mia riga lavoro altre 7 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E di nuovo 1, 2, 3 e 4, e nel 4 chiudo a maglia bassissima. Ok, quindi dovete proseguire in questa maniera qui, contando sempre 1, 2, 3, 4 per chiudere o per lavorare di nuovo le nostre 7 maglie alte, quindi non vi potete sbagliare. Ok, 7 maglie alte, se avete lavorato troppo largo anche 6 potrebbero andare bene, quindi su questo vi regolate voi. Arriviamo fino all'altro lato e poi chiudiamo insieme. Allora, una volta vedete che abbiamo realizzato gli ultimi 7 qui, non facciamo altro che entrare qui dove abbiamo praticamente chiuso a maglia bassissima l'ultimo giro di maglie alte e chiudiamo a maglia bassissima in questa maniera qui. Ok, tiriamo il filo da dietro dopo averlo tagliato ovviamente, così vedete, e chiudiamo il nostro punto da dietro e quindi il risultato sarà questo. Adesso chi desidera realizzare i manici di fettuccia e quindi magari insomma non ha dei manici a disposizione, può realizzarli, vedete, stesso con il cordino, e mettete su 110 catenelle e seguite il video che vi metto nel box informazioni, quindi cliccate sul link e andate a lavorare insomma 2 di questi manici da 110 catenelle. In più io vado a posizionare, vedete, questo tipo di calamita che viene chiamata calamita impermeabile proprio al centro della borsa e verrà coperta dalla fodera e servirà ovviamente a chiudere la borsa. Quindi vado a fare il mio lavoro e a posizionare i manici e poi vi faccio vedere come dovete posizionarli. Allora, una volta che praticamente vedete io ho cucito la mia calamita centrale così con i fori e sono andata a cucire anche i 2 manici. Come mi sono regolata? Adesso vi faccio vedere. Allora, io adesso chiudo un attimino prima di foderare
metto la mia borsa così per farvi vedere ovviamente io che criterio ho usato. Allora, come potete vedere, 1 2 3 4 5 6 e 7, io ho 7 archetti, quindi significa che questo è quello centrale, perché me ne trovo 3 di qua e 3 di qua, quindi al centro qua vado a cucire la mia calamita. Ora, se qui al centro vado a cucire la mia calamita, che cosa faccio? 1 2 e al centro vado a cucire il manico, uguale 1 2, al centro vado a cucire il manico. Ok, quindi dovete usare questo criterio qui sia sul davanti che sul dietro, e la vostra borsa è terminata. Allora, ovviamente adesso dovete decidere se decorarla con delle perline che verranno cucite, vedete, all'interno, appoggiate semplicemente sopra e cucite con un filo di nylon, o lasciarla così, insomma, non lo so, mettete una stella marina, un fiocco, un fiore o cos'altro. Io ovviamente vado a foderare la mia borsa con una bella fantasia, insomma, abbinata. Voi sapete che nel kit è possibile aggiungere anche la fodera, quindi per chi acquista il kit da me può tranquillamente chiedere la fodera. Io vi saluto ragazzi, spero che il tutorial vi sia piaciuto. Alla prossima!